Il mio figlio Tu torna presto però, che non mi piace stare da sola Ma non sei più da sola adesso Non fare il furbo Torna presto, ti prego Che succede? Ma perché Renato non risponde al cellulare, scusa? Ma non ce l'ha il cellulare, non se l'è portato È così distratto a questo periodo Francesca! Deve essere successo qualcosa nel parco Francesca non ce lo racconta Quando li ho trovati, c'era qualcosa di strano in Renato Che non ti so spiegare Abbiamo sbagliato tutto Questi anni senza di lui sono stati orribili Non si può costringere una donna A scegliere tra il marito e il figlio E io ho scelto Ormai vi sto abituando Anche se a volte dopo un po' che stiamo sole io e lei Senza parlare con nessuno Comincio a sentirmi strana E mi faccio paura da sola Monica, c'è qualcuno con te? C'è mia madre Monica, tua mamma è in clinica Per favore dimmi dove sei Vengo a prenderti E torniamo a casa insieme Per favore dimmi dove sei Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti